Con i soldi di tuo marito ce la spasseremo. Perché non andiamo in pacchettoposticino? Come vuoi tu tesoro? Prendiamo dello champagne, voglio brindare alle corna di mio marito. Con immesso piacere. Prego. Mettiti comoda. Carino qui. Prendi anche il mio. Pentita di essere qui? No. Eh, ecco qui. Prendi anche il mio. Così, alle corna di tuo marito e al nostro amore. Salute. Mi fa girare la testa. E a me lo fa diventare duro. Metti via. Prendi anche il mio. Prendi anche il mio. Prendi anche il mio. Prendi anche il mio. Sono felice di essere con te. Spogliati, vado a fare una telefonata. Spogliati, vado a fare una telefonata. Prendi anche il mio. No, sì. Prendi anche il mio.